Bonjour Elena Scappaticci. Buongiorno Francesca Antonioli. Benvenuti a Telt at Work, un video magazine che è dedicato alla nuova linea ferroviaria ad alta capacità passeggeri e merci in costruzione tra Torino e Lione. Dedicheremo questo strumento informativo all'evoluzione di quest'opera e alle grandi infrastrutture di collegamento europeo. À l'origine de ce magazine, il y a TELT, une société franco-italienne qui a été créée en 2015 afin d'assurer la réalisation et l'exploitation de la section transfrontalière de la ligne qui est constituée principalement du tunnel du Mont-Cenis d'une longueur de 57,5 km. Vi stiamo parlando da Saint-Julien-Mont-Denis, nella valle francese della Maurienne, dove si sta costruendo il portal d'entrée, la porta d'ingresso dei treni che sfrecceranno sotto le Alpi et che collegheranno la Francia con l'Italia. Avant d'aller plus loin, il faut savoir que malgré la crise sanitaire et le confinement, le chantier a pu continuer et d'ores et déjà 18% de la ligne ont été réalisés. Nel frattempo ci siamo spostati un po' più in alto, sempre nella valle francese della Maurienne, all'imbocco della discenderia di Saint-Martin-la-Porte, 2 km e 400 metri dentro la montagna, da dove sono partiti e già stati scavati i primi 9 km del tunnel di base dalla Francia verso l'Italia. Saranno 3 le parole chiave che ci accompagneranno in questo viaggio. Divulgazione, perché cercheremo di darvi un'informazione precisa, puntuale e verificabile. Binazionalità, perché parleremo in francese e in italiano, e poi perché quest'opera è stata pensata per unire l'Europa. E infine multimedialità, perché metteremo a disposizione del territorio e su tutti i canali online le immagini che riprenderemo per voi. Il est temps désormais d'introduire la première rubrique de notre nouveau magazine. Elle s'appelle Zoom. Zoom, ce sera une réponse pour une question essentielle à la compréhension du projet. Comment se déroule la construction du nouveau tunnel ferroviaire Lyon-Turin? Cette question nous amène à réfléchir aux nouveaux défis créés par la crise sanitaire. En effet, cette dernière modifie en profondeur notre manière de penser le transport ferroviaire, et bien au-delà, l'économie dans son ensemble et son rapport à l'environnement et aux hommes. Une Europe connectée, c'est une Europe solidaire et durable. Le projet Lyon-Turin peut et doit apporter une contribution stratégique à ces nouveaux questionnements qui implique l'ensemble des décideurs publics. En avril dernier, une fois les tensions liées au contexte politique italien surmontées, l'accord de subvention conclu entre l'Union européenne, l'Italie et la France dans le cadre du mécanisme pour l'interconnexion en Europe a été prolongé jusqu'au 31 décembre 2022. Cet accord valide la première tranche de financement communautaire de la section transfrontalière du Lyon-Turin. Ce contrat donc avait prévu une première tranche de financement jusqu'à fin 2019, ce qui nous a apporté un montant de 815 millions d'euros environ. Et donc, fin 2019, la question se posait de savoir ce que nous allions faire après. Eh bien, ce que nous allons faire après a fait l'objet de nombreuses discussions et finalement a abouti à un accord qui permet à la société de poursuivre le projet avec ce financement qui reste acquis pour la société. Et donc, ça nous permet de continuer à bénéficier du financement de l'Europe jusqu'à fin 2022 pour financer 40% des travaux très importants qui nous attendent. Et dans ce geste de confiance, l'Europe nous confirme qu'elle compte sur nous pour poursuivre ce programme et tenir le calendrier que nous avons prévu. TELT ha la grande responsabilità di attuare gli impegni che i due governi d'Italia e Francia hanno preso con la Commissione europea e che sono scanditi da 258 milestone, scadenze che dobbiamo rispettare da adesso al 2022. Poi c'è un orizzonte più lungo che arriva al 2030. In mezzo si è inserito il coronavirus che ci ha creato dei problemi come a tutti, ma la cui drammaticità non ha inciso in maniera determinante sui cantieri. Abbiamo circa 4 miliardi di gare in corso. TELT è uno dei più grandi operatori che possono muovere l'economia nei due paesi attuando capitoli di spesa rilevantissimi anche del contributo europeo.
La succession de nos opérations, de nos contrats, de nos marchés nous permettent de rester sur la feuille de route économique, c'est-à-dire c'est le montant du projet que nous avons annoncé et qui a été accepté. Donc il faut associer le défi du respect du calendrier, tenir la route, si je puis dire, et ne pas sortir des bords de route, avec l'objectif de maîtrise des coûts. J'en ajoute un troisième, parce que pour moi ils sont totalement inséparables. C'est un objectif de qualité, un objectif qualitatif. Il ne s'agit pas de respecter des chiffres, des montants d'euros ou une date. Il s'agit aussi d'atteindre un objectif ambitieux de qualité. C'est quoi pour nous la qualité? Eh bien, c'est la sécurité du programme, la sécurité du chantier, la sécurité des personnes et en même temps, c'est la qualité de la relation avec le territoire. Poi c'è la sfida del Green New Deal. Il Green New Deal è il nuovo indirizzo lanciato dalla Commissione europea, quindi non è più un settore, l'ambiente, è il riorientamento dell'intera economia comunitaria che assume il tema dell'ambiente come l'elemento centrale. L'obiettivo non è quello dell'impatto zero nel senso del non creare problemi o cercare di ridurre al minimo i problemi che si creano. L'obiettivo è quello di creare valore aggiunto. È una grande sfida lasciare i territori in cui interveniamo migliori di quelli che abbiamo trovato, migliori dal punto di vista ambientale, naturalistico, dal punto di vista paesaggistico, ma soprattutto dal punto di vista sociale con le comunità locali a cui offriamo opportunità di lavoro qualificante nel senso e nell'indirizzo indicato dalla Commissione europea. Se questo è lo scenario strategico dentro il quale si sta muovendo TELT, dobbiamo ora cercare di capire concretamente che cosa sta succedendo. C'est pourquoi nous avons imaginé une seconde rubrique qui s'appelle Inside. Inside se suivra de l'intérieur la vie du chantier qui a quand même été pas mal chamboulée par la crise du coronavirus. Quali sono gli obiettivi operativi di TELT nel 2020? La domanda ha un senso soprattutto per capire come è stato riorganizzato il lavoro dopo l'inattesa emergenza sanitaria dovuta al coronavirus e al conseguente lockdown della scorsa primavera. Con l'inizio della pandemia abbiamo attivato un tavolo insieme con le direzioni lavori per riscrivere i piani di sicurezza. Questa attività ha comportato circa 10 giorni di lavoro per adeguare i piani di sicurezza alle indicazioni che ci sono state date dai due governi, italiano e francese. In particolare queste indicazioni si possono sintetizzare nell'utilizzo dei dispositivi personali, quindi le mascherine e il distanziamento sociale. Tutto questo sui cantieri significa portare gli operai sul fronte di scavo con più mezzi di trasporto o spogliatoi ampliati in modo da assicurare più spazio tra gli addetti. Continuità garantita invece per le attività amministrative grazie al telelavoro. La prosecuzione in sicurezza delle diverse attività risulta importante per ciò che è in programma nei prossimi mesi. On est dans une phase très intéressante puisque certains chantiers sont en cours, beaucoup d'autres sont en phase d'appel d'offres. Et on a encore des appels d'offres en préparation, donc on a toutes les phases de la construction qui se déroulent en ce moment en même temps. Et en particulier sur l'activité des appels d'offres en cours, on en a quelques dizaines. Les plus gros font plus d'1 milliard. Donc au total, on a un ordre de grandeur de 4 milliards à 4 milliards 5 d'appels d'offres en cours, notamment les 4 gros contrats pour creuser le tunnel de base. All'inizio della primavera 2020 risultava scavato oltre il 18% dei 162 km di gallerie previste per l'opera, ovvero i 2 tunnel paralleli di base dove scorreranno i treni, le 4 discenderie e i 204 bypass di sicurezza, nonché i 68 km di sondaggi geognostici e carotaggi in Italia e in Francia. In particolare sul lato francese sono stati completati nel settembre 2019 i primi 9 chilometri del tunnel di base con la fresa Federica nel cantiere di Saint-Martin-la-Porte. Ora lo scavo sta procedendo con il metodo tradizionale.
Si è operativi anche al cantiere di Saint-Jean-de-Maurienne, che è la zona di uscita del tunnel di base dove ci sarà l'interconnessione con la linea storica francese. In questo settore, quindi sono lavori all'aperto, è in corso di realizzazione un complesso sistema di spostamento della linea storica lato Francia, quindi della linea in esercizio, per fare posto ai lavori di realizzazione dell'interconnessione, ed in particolare c'è la zona della stazione dove stiamo realizzando il polo multimodale e quindi verrà realizzata la stazione, che diventerà una stazione provvisoria fino a che non verrà realizzata la stazione definitiva e verrà completato quindi poi l'intero lotto dei lavori. Sempre sul lato francese, da un anno si sta costruendo sotto l'autostrada A43 la tranchée couverte, galleria artificiale che diventerà l'imbocco del tunnel di base. Inoltre a Saint-Julien-Mont-Denis e Villars-Gondrin è in corso il consolidamento delle dighe di protezione lungo il fiume Arc. Sul lato italiano, prime operazioni di ricognizione a Salbertrand per realizzare il sito di smistamento e di valorizzazione dello smarino, il materiale di scavo proveniente dal tunnel di base che sarà portato ai depositi di Caprie e di Torrazza Piemonte. Alla discenderia della Maddalena a Chiomonte sono stati aggiudicati appalti del valore di 40 milioni di euro per costruire 23 nicchie di interscambio. Queste nicchie servono a garantire l'incrocio e la movimentazione dei mezzi all'interno della discenderia della Maddalena. La discenderia è di diametro piuttosto piccolo, 6,5 metri, e di conseguenza non garantisce la possibilità né di incrocio né di manovra da parte dei mezzi che dovranno operare all'interno della galleria. Per questo motivo abbiamo previsto lo scavo di 23 nicchie, diciamo di 23 piazzole all'interno della galleria, ovviamente, che hanno una lunghezza di fra i 35 e i 55 metri e una profondità utile di circa 6 metri, e saranno distanziate fra loro di 400 metri e quindi garantiranno la possibilità di incrocio e di manovra dei mezzi all'interno della galleria. A fine giugno si è conclusa la prima fase dell'allargamento di circa 1 ettaro dell'area di lavoro della Maddalena, operazione che segna la trasformazione del sito in vero e proprio cantiere del tunnel di base. In questo modo è stata acquisita l'area in cui sarà realizzato lo svincolo autostradale a Chiomonte da parte della SITAF. Faciliterà l'accesso dei mezzi dall'A32 alla Maddalena. La nuova infrastruttura, ora funzionale al cantiere, potrà rimanere poi a disposizione della comunità locale a lavori terminati. Inoltre si sta organizzando lo spostamento dell'autoporto di Susa nel comune di San Didero per consentire i lavori nella piana. In totale, il 21% delle opere previste risulta già appaltato. Sul versante italiano sono stati affidati 5 appalti per un totale di oltre 40 milioni di euro. Monitoraggi ambientali, sicurezza sul lavoro, gestione dei materiali di scavo, protezione e mantenimento dei cantieri. Sul versante francese il CDA di Telta ha autorizzato la firma del contratto di oltre 200 milioni di euro per costruire 4 pozzi verticali di ventilazione in Maurienne, nel comune di Avrieux, ma non solo. Sono in corso le gare per un valore complessivo pari a 2 miliardi e 300 milioni di euro per la realizzazione dei 3 lotti del tunnel di base lato Francia. Avec notre équipe implantée en Maurienne, nous maintenons des relations très étroites, en priorité avec les maires et aussi avec le syndicat du Pays de Maurienne et les autres collectivités locales, que ce soit pour expliquer les bénéfices qu'apporte le chantier, par exemple sur la protection des inondations de tout le secteur de Saint-Jean-de-Maurienne, mais aussi pour des bénéfices indirects que nous gérons avec l'argent disponible pour la démarche grand chantier, donc pour cofinancer des opérations d'aménagement avec le département, la région et le syndicat des Pays de Maurienne. Tutto quello che abbiamo visto viene fatto e realizzato con una particolare attenzione alla sostenibilità. Per questo nel Video Magazine abbiamo una rubrica importante, Environment First. Cette rubrique sera centrée sur l'action de Telt en la matière puisque l'entreprise a décidé de se doter d'une direction stratégique spécialement dédiée au développement durable.
Comment faire en sorte que le projet Lyon-Turin s'inscrive dans une dynamique de développement durable? La protection de l'environnement nous engage tous à agir. C'est pourquoi TELT a choisi de se doter, dès le 1er juillet 2020, d'une direction stratégique en charge du développement durable, qui sera un interlocuteur et un point de référence incontournable pour toutes ces activités. Le bilan de responsabilité sociale de TELT rappelait déjà l'alignement du projet sur le Global Compact. Cet engagement a été redoublé par le Green Deal européen. 2 objectifs prioritaires ont été identifiés. Participer activement à la réduction des émissions de gaz à effet de serre et à la transition énergétique, et appliquer un principe de précaution, afin d'éviter, de réduire ou de compenser les impacts environnementaux à chaque étape du projet, de la conception jusqu'à la mise en exploitation. Les enjeux principaux sont dans la gestion des matériaux d'excavation, donc avec l'objectif de les réutiliser au maximum pour la fabrication des ciments nécessaires pour la construction de l'ouvrage. Et l'autre aspect très important est la gestion des eaux. Donc, ce que TELT oblige à faire aux entreprises, c'est de recycler les eaux de procès, donc de travailler au maximum en circuit fermé, par exemple, justement pour la fabrication de ciment, donc pour éviter de gaspiller l'eau, et l'utilisation des eaux de pluie sur les plateformes pour l'arrosage qui est nécessaire pour éviter l'envol des poussières. Réaliser un tel projet d'infrastructure dans un écosystème diversifié, précieux et sensible comme celui des Alpes constitue un défi de taille. Plus de 25 projets en faveur de la biodiversité sont actuellement en cours, pour un total dépassant la centaine d'hectares d'écosystèmes fortifiés et protégés. Faunistes, experts botaniques et autres professionnels de l'écologie collaborent avec les ingénieurs de TELT et ses partenaires locaux et institutionnels des 2 côtés des Alpes pour imaginer collectivement les meilleures solutions. Ces projets à faveur de la biodiversité concernent une centaine d'espèces protégées et on a, on va dire, quelques vedettes. Donc, la vedette côté Italie, c'est les papillons Diane, donc la Cenincia polycène. Et côté France, on peut choisir comme ambassadeurs les crapauds calamites et plusieurs espèces de tulipes endogènes de la vallée de la Maurienne. La Torino-Lione va inquadrata in chiave europea, collegamenti rapidi per un continente più unito. Per questo ci accompagnerà sempre una rubrica che abbiamo chiamato Platform Europe. C'est pourquoi dans ce premier numéro, nous sommes également allés du côté de Bruxelles et plus précisément de la Commission européenne pour comprendre de quelle manière les institutions européennes se sont impliquées dans la réalisation du projet. In che modo l'Europa segue la costruzione della Torino-Lione? La nuova Commissione europea presieduta da Ursula von der Leyen, insediata il 1 dicembre 2019, ha voluto porsi da subito in continuità con i predecessori. Il sistema dei trasporti in questo scenario diventa fondamentale e la ferrovia è il mezzo che più risponde alle esigenze della sostenibilità. La Torino-Lione è stata fortemente voluta dall'Unione Europea e si basa su 4 trattati internazionali tra Italia e Francia sottoscritti negli anni 1996, 2001, 2012 e 2015, poi integrato nel 2016. Tra la fine del 2016 e l'inizio del 2017, i parlamenti italiano e francese hanno ratificato l'accordo che ha dato il via ai lavori definitivi. L'11 maggio 2020, durante un'audizione alla Commissione ENVI, la nuova commissaria ai trasporti, la rumena Adina Valean, ha confermato l'impegno. La Commissione per l'Ambiente, la Sanità Pubblica e la Sicurezza Alimentare è una commissione permanente del Parlamento europeo ed è attualmente presieduta dal francese Pascal Canfin. Lyon-Turin is one of the CEF co-finance projects. We have received a request to extend the grant by formal letter in 2019, which we did because the extension procedure is applied now with a lot of ongoing CEF actions, and by no means this is an exception. So
the prolongation of the grant, it was granted, and it's. I want to defend this project because it's needed on our network, and we consider it is again one of the added value on the European corridors, and it needs to be there because, as others were asking, we need to move as much as possible on train, so we have to make these interconnections. L'impegno dell'Europa trova completezza nei rapporti tra Italia e Francia. Lo scorso 27 febbraio a Napoli il Presidente del Consiglio dei Ministri italiano Giuseppe Conte e il Presidente della Repubblica francese Emmanuel Macron hanno guidato i lavori del 35° vertice intergovernativo tra i due paesi. Nella dichiarazione congiunta finale hanno annunciato l'avvio a livello politico di un dialogo strategico sui trasporti. Hanno riconfermato il loro pieno interesse per lo sviluppo della mobilità passeggeri e merci nel rispetto dell'ambiente, con un'attenzione particolare alle nuove infrastrutture transalpine essenziali per il riequilibrio modale. Per questi motivi hanno sottolineato l'importanza dell'ultimazione della sezione transfrontaliera della linea Torino-Lione. Il futuro riguarda tutti noi, per questo, con Outsider, cerchiamo di incontrare persone o situazioni solo apparentemente lontani dalla Torino-Lione. C'est pourquoi, pour finir, nous sommes allés à la rencontre des deux grands clubs de foot historiques de Lyon et de Turin, l'Olympique lyonnais et la Juventus. Que nous disent les grandes compétitions de foot, du sport comme outil de communication entre les peuples, les villes et les pays? Prenons l'exemple du match qui opposait, en février dernier, la Juventus à l'Olympique lyonnais. L'événement était attendu des deux côtés des Alpes. La rencontre en match aller de 8e de finale de la Ligue des Champions, de deux clubs mythiques et de leurs villes, Lyon et Turin, unis par le football et bientôt par le train. La menace encore diffuse du coronavirus n'a pas empêché Lyonnais et Turinois de communier ensemble autour des valeurs fédératrices du sport. Le rendez-vous était d'autant plus attendu qu'un lien particulier unit les deux villes et leurs deux équipes au glorieux palmarès. Ce lien, c'est celui créé par les relations très riches bâties au fil de l'histoire entre la France et l'Italie. Comme le rappellent deux grands passionnés de football, Paolo Garimberti, journaliste et président du Juventus Museum, un établissement culturel dédié à la gloire du club à Turin, et Stéphane Benas, fan inconditionnel de l'OL et même de la Juve, président du musée de l'Olympique lyonnais, mais aussi italien par ses grands-parents. Aujourd'hui, un projet ferroviaire comme le projet Lyon-Turin permet toujours plus d'interconnexion, plus de connexion entre les gens. Et c'est ce qu'on attend aujourd'hui, effectivement, d'un point de vue culturel, mais aussi économique, c'est d'avoir des personnes qui peuvent se rencontrer, partager, échanger et se rapprocher. Il problema dell'Europa è sempre stato che gli interessi nazionali hanno sovrastato gli interessi generali, gli interessi dell'Unione Europea. Certamente collegamenti più veloci, rapporti tra le persone e anche tra le cose, tra le merci, possono aiutare a colmare un po' questo problema di fondo che è quello dell'egoismo nazionale che prevale sull'interesse collettivo. Toute infrastructure et tout moyen de transport permet à des villes de se rapprocher. Aujourd'hui, chaque personne a envie de bouger, de voyager, de rencontrer, de découvrir. Et effectivement, des infrastructures ferroviaires, routières également, mais ferroviaires, permettent beaucoup plus de facilité dans la connexion, dans l'interconnexion, dans les échanges et dans la rencontre. Torino e Lione sono due città in qualche modo complementari, si assomigliano anche. Molti di coloro i quali vanno a Lione, come capita frequentemente a me, dicono che Lione assomiglia moltissimo a Torino e viceversa. Ci sono tante affinità, anche culturali, sono due città che vivono moltissimo anche di cultura, vivono moltissimo di turismo. Il faut savoir que l'origine des transports entre Lyon et Turin, ça commence aussi dans le passé, puisque à Lyon, il y avait le Juventus Club de Lyon. Pour chaque match au Stadio Comunale, il y avait un bus qui partait de Lyon pour aller voir la Juve, les matchs de la Juve. Donc ça, c'était quand même majeur, c'est-à-dire qu'il y a toujours eu une appétence. À titre personnel, je suis allé voir la Juve également, et en tout cas, je suis allé à Turin également. Voilà, il y a toujours eu cette appétence pour aller voir. Aujourd'hui, rien ne nous empêche, en considérant le football comme un spectacle, d'aller voir à la fois la Juve ou d'autres clubs et de venir à Lyon pour voir l'Olympique lyonnais. Il calcio francese ha avuto nel Lione la squadra che per 7 volte consecutive ha vinto il campionato,
La Juventus recentemente l'ha battuta, vincendolo per 8 volte consecutive. L'OL, Olympique Lyonnais, è stata la squadra simbolo della Francia quando ancora non c'erano tutti i miliardi che sono arrivati al Paris Saint-Germain, una squadra che ha creato un sacco di giocatori. Ha una storia importante come quella della Juventus e quindi i rapporti tra queste due squadre, che peraltro sono sempre stati molto stretti, anche tra i due presidenti si conoscono molto bene, sono amici, e due stadi che sono in qualche modo complementari l'uno all'altro. Quello di Lione è stato fatto più di recente rispetto a quello di Torino, è un po' più grande ma la struttura è quasi identica. Ci sono tantissime affinità che se ci fosse anche un pochino più di velocità ferroviaria forse potrebbero essere ancora di più favorite. Le football aujourd'hui possède des valeurs fondamentales que parfois on oublie de mettre en exergue, des valeurs de solidarité, des valeurs de générosité, des valeurs de plaisir. Voilà, le football est un jeu qui est universel, qui est mondial et qui permet justement à tous les pays de pouvoir avoir une équipe, un terrain et des infrastructures qui permettent aux clubs et aux joueurs justement de se rencontrer. Moi je crois beaucoup au football en tant que lien fondamental, un lien à la fois local mais qui va également vers le national, l'international et le mondial. No, molto spesso si vedono, soprattutto in Europa, delle situazioni in cui veramente è un piacere avere il tifoso dell'altra squadra che ti saluta, un po' quello che succede nel rugby, dove in Francia peraltro hanno più cultura che da noi del rugby, ma il calcio talvolta unisce, talvolta, non sempre. Come avete visto, sulla Lyon-Turin notizie e curiosità non mancano, perciò l'invito è: approfondite, cercate di conoscere meglio e di informarvi su questa grande infrastruttura ferroviaria. Nous continuerons de l'améliorer et de le rendre toujours plus intéressant. À bientôt. A presto!